Vergine Immacolata di Guadalupe, Madre di Gesù e Madre Nostra, Vincitrice del Peccato, Ennemica del Demonio, Tu ti manifestasti sul Colle Tepeyac, In Messico all'umile, E generoso contadino Giambiego, Sul suo mantello, Imprimesti la tua dolce immagine, Come segno della tua presenza, In mezzo al popolo, E come garanzia che avresti ascoltato, Le sue preghiere, E addolcito le sue sofferenze. Maria, Madre amabilissima, Noi oggi ci offriamo a te, E consacriamo per sempre al tuo cuore immacolato, Tutto quanto ci resta di questa vita, Il nostro corpo con le sue miserie, La nostra anima con le sue debolezze, Il nostro cuore con i suoi affanni e desideri, Le preghiere, Le sofferenze, L'agonia, O Madre dolcissima, Ricordati sempre dei tuoi figli. Se noi, Vinti dallo sconforto, E dalla tristezza, Dal turbamento, E dall'angoscia, Dovessimo qualche volta dimenticarci di te, Allora, Madre pietosa, Per l'amore che porti a Gesù, Ti chiediamo di proteggerci come figli tuoi, E di non abbandonarci fino, A quando non saremo giunti al porto sicuro, Per gioire con te, Con tutti i santi, Nella visione beatifica del Padre. Amen. Salve. Regina. Madre di misericordia. Vita. Dolcezza e speranza nostra. Salve. A te ricoriamo. Esuli figli di Eva. A te sospiriamo. Gimenti. E piangenti in questa valle di lacrime. Or su dunque, Avvocata nostra. Rivolgi a noi gli occhi. Tuoi misericordiosi. E mostraci. Dopo questo esilio. Gesù. Il frutto benedetto del tuo seno. O clemente. O pia. O dolce Vergine Maria. Madonna di Guadalupe. Prega per noi. Prega per noi. Ho dicuto. Grazie a tutti